due bambini, molto vicini e soli. Le mani formate d'acqua e di creta, strette alle grate. In petto il primo soffio, edera che cresce e che si appoggia a nuova aria. In punta di piedi, per vedere fuori, seguono col corpo il dondolio lontano dei primordi, di un'altalena vuota, e sentono qualcosa di indistinto. Sono loro la spinta, anzi l'assenza. Quell'oscillare somiglia a una promessa, primizia di salvezza nell'ignoto. L'asse di legno va oltre il margine del sole, poi ritorna, come varca il vuoto tra i due cieli, la lunga barca egizia.